no che odio oddio oddio ma vaffanculo esplodi e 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 guardiano mi senti eris non mi servis torna a strillare all'albero suio hai bisogno di una mano e al guardiano serve sostegno e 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 basta spawnare per l'amore di cristo e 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 l'ho fatto da solo senza morire e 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 grazie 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 oh ce l'ho fatta ce l'ho fatta mamma che tachicardia mi sono dovuto tenere tutto il tempo sangue freddo oh trionfo portato a casa signori miei ricco e adesso un altro di nuovo senza morire no scherzo ne raccoglioni pieni lo fa